Musica No, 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 no. No, non posso. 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 Marcia avanti Grazie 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 Eccezionale Sono tutti in azione Tutte le macchine sono in azione Eh mangio io Vai che ti vedo Eh ci vanno E ci vanno E ci vanno E ci due mosconi Ah ci ci vai Ascoltate Una zanzara blu Grazie a tutti. Grazie a tutti. Non ce n'è? Cosa ci riforma? Non ce n'è nessuno, non ce n'è nessuno. Tanto laggiù in fondo fanno un po' casino le gira. Senta in di piazza. Oggi si può le metter in moto, no? Ma in moto è sul cavalletto, eh? È sul cavalletto, non ce l'ha già sento. Viaggi per strada. Ora si può le forze. Tutte le mattine c'è uno che mi rompio gli onnico-landini. A me è a lui. Non ce n'è nessuno, non ce n'è nessuno. Rocco! Rocco alle roche! Ha fatto la prova delle roche! Questo carretto, questa motocicletta, non c'è tanto, perché il carretto, il motore, il radiatore, l'ha fatto a pissa. Ma la sentite quando lo spostava le piste rose, no? Che gli dava casa e non andava al motore. Quando glielo ridava? Ma che certe porte in questi cono? Noi, come un profondaggio? Non è uno che miroga. Ma veloce, ne va? Vai! Fidia boomerang! Fidia boomerang! Grazie. Grazie. Ciao Roberto. Ciao. Grazie. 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 La compagnia è sua, è sbagliato. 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 La compagnia è sua, è sbagliato.